E' molto lontano dal calore di un focolare, guerriero. Questo luogo è casa tua. Il mio nome è Erik Cuoresaldo. Fu il grande Ragnar Lothbrok a darmelo, mentre conquistavamo le terre d'Inghilterra. Abbiamo creato famiglie, rovesciato regni, solcato mari e fiumi. Abbiamo lottato per anni. E ora... e ora lui è morto. Tutta la Norvegia piange la morte di Re Ragnar. Non oso pensare quale sia il dolore dei suoi guerrieri. Restiamo solo noi sei, i suoi Drenger più leali. Ma senza la sua guida, la sua forza e i suoi ideali, siamo perduti. Fu in questa caverna che decisi di votare la mia vita a Ragnar. Eravamo giovani e seguivamo un orso quando ci ritrovammo qui. Ragnar lo uccise con un misero coltello. Si issò sul suo dorso, tenne duro e meno offendenti uno dopo l'altro. Finché non fu finita. Celebrammo l'impresa insieme, come se fossimo stati in due a compierla. E allora capii che avrei dato la vita per quell'uomo. Non ero accanto al mio lord, nella fossa delle serbi di Ele. Ma posso rimediare? Combatti con me, guerriero. Aiutami a incontrarlo. Accetto con grande onore la sfida di un vero Drenger. Al tuo cenno. Molto bene. Per Ragnar Lothbrok, il vero re di Norvegia. Muori! Per Ragnar, per la gloria e per i Drenger erranti, io alzo la mia lama. Ti faccio a pezzi! Ti offrirò a Odino. Sarai cibo pervermi. Tu mi non ori con la tua feroce vista. È tutto ciò che conta. È la tua fine! Sarai cibo pervermi. Ti offrirò a Odino. Sei un vero Drenger. A Ragnar saresti piaciuto. Nannata bella, schiposa! La giusta morte dopo molte guerre. Rivedrò mio fratello. Colui che schierniva la morte. Il flagello d'Inghilterra. Ragnar Lothbrok. Addio, Drenger. Attendi i cavalli alati e segui le valchierie fino a casa. Arribb. Trampi. Grazie a tutti.